Veneto è sempre stata una regione aperta al mondo, non solo all'Europa. I veneti non hanno nulla da imparare rispetto al dialogo culturale, ai rapporti economici, commerciali, lo fanno da sempre i nostri imprenditori, lo fanno da sempre le nostre genti che hanno sempre avuto una grandissima apertura mentale, una grande capacità di confronto e di crescita. Venezia è sempre stata la terra delle libertà dove i grandi studiosi venivano proprio per esercitare quella libertà di pensiero che non poteva essere esercitata in tanti altri luoghi e altre città dell'Italia e paesi dell'Europa. Quindi su questo non abbiamo nulla da imparare. Noi pensiamo di avere tanto da dare sia al nostro paese, all'Italia, attraverso un percorso virtuoso di autonomia che migliora il sistema paese, lo rende più efficiente e spende meglio le risorse dei cittadini, andando a dare alla responsabilità e il controllo del cittadino e la responsabilità di chi amministra su come investe le risorse dei cittadini. Io dico poi dell'Europa, l'Europa si salverà se sarà una comunità vera di valori, se metterà insieme le cose che ci tengono uniti, lo spirito europeo, perché noi ci sentiamo europei, sono dei valori profondi che abbiamo in comune tra italiani, tedeschi, francesi e quant'altro. Se sarà un'Europa che valorizza i popoli, i cittadini, se sarà un'Europa che valorizza le nostre regioni, perché una regione come il Veneto può essere assimilata ad una Baviera, può essere assimilata alle aree più produttive, alla Catalogna dell'Europa. Noi dobbiamo valorizzare questo. Se invece sarà l'Europa di oggi, un'Europa che è un mostro burocratico, un mostro che emette regole assurde sui territori, che vuole omologare tutto, che vuole rappresentare delle politiche autodistruttive per favorire un settore economico piuttosto che un altro, che distrugge il nostro tessuto imprenditoriale, allora sarà un'Europa che si autodistruggerà, perché saranno i popoli a rivoltarsi contro questa Europa e noi non lo vogliamo.